Toto Gol, nata novità. Ma è uscito pure il Toto Gol. Eppure io te l'ho cercato di dire stamattina, ma tu pensi sempre ai fatti tuoi. E non mi senti quando io parlo, come se fossi l'ultima paparella della città. Non mi pensi proprio. E allora spartiamoci, perché non ci spartiamo ognuno a casa sua? Che a venire teniamo e te che ci appiccichiamo dalla mattina alla sera. Che non passa un giorno se non facciamo questo karaoke tutti i santissimi giorni. Eppure la domenica, che è il giorno del Signore. Ma perché? Perché io non posso avere un poco di pace come ce l'hanno tutte le altre amiche mie, che vanno più d'accordo e si sentono quando parlano, senza come fai tu, quando parlano te lo fotto proprio. Hai capì? Ma mi stai sentendo, mo? E non guardare per terra, alza gli occhi, guardami in faccia, sto parlando con te, egoista, che sei tu, egoista? Perché se non eri egoista non mi facevi stare sempre in coppa alle spine, e ti preoccupavi un poco di più di quando sto triste, che mi litigo sempre a casa proprio per colpa tua, che non si vede mai lontanamente neanche una sola via di sistemazione. E loro pure hanno ragione che ci vedono sempre tesi, e a te ti vedono così nervoso che le sigarette appicce su, appicce su, appicce su. Mi è uscito pure il Toto Gol, e quel poco di sussidio e disoccupazione si squaglio con me niente. E l'altra sera che mi hai dato quel pacco, un altro poco mi dovevano portare al CTO, come lo sento ancora. Ma che ti credi che loro non capiscono che stiamo male? E che ti credi che non si preoccupano? E che ti credi che mi dicono tu c'hai un posto, mi dicono, perché non se lo trovo per lui un posto? Questo mi dicono. E tu invece di essere comprensivo ti incazzi pure, te la pigli con me, come se fossi l'unica colpevole di tutte queste sceneggiate. Questo mi dicono, vi siete voluti sposare, mi dicono, e mo piangete a bello voi, tu e tuo marito. E perché non ce la stiamo vedendo io e te?